Ciao amici di Stranamore Siciliano, siamo sempre nella rubrica dei cuori solitari e questa sera vi voglio presentare un ragazzo di 41 anni di Mazara del Vallo che cerca la sua anima gemella, ma conosciamolo subito. Ciao, tu sei? Vito. Vito, e sei di Mazara del Vallo? Sì. Quanti anni hai, Vito? 41. Guarda lì. E cerchi la tua anima gemella? Sì, se ci riesco. Ascolta Vito, come dovrebbe essere questa tua ragazza ideale? Una ragazza normale, non tante... Che cos'è che vai cercando innanzitutto in una donna? Che sia abbastanza socievole, graziosa e non abbia troppi crini per la testa. Parliamo dell'età, che età dovrebbe avere? 35-37 anni. Dai 35 ai 37. Sì, all'incirca. Dovrebbe lavorare? Sì, in questo periodo è meglio trovare qualcuna che lavora che... Certo, tu lavori? Sì, sono infermiere professionale, lavoro a Palermo. A quando ammonta la tua vecchia storia d'amore? A 6 anni fa. 6 anni fa. Poi sono stato sposato, poi... Sei separato naturalmente? Sì. Hai figli? No, niente figli. Quindi sei libero? Sì, ho avuto un'altra ragazza, però poi è finita pure questa, quindi insomma vado cercando qualcuno che diciamo possa... Certo. Dimmi, quali sono i tuoi hobby? Come passi la giornata? Momentaneamente non lavoro perché ho avuto dei problemi con l'occhio, ho avuto un distacco di rete, quindi per adesso insomma, esco con i miei amici, andiamo in giro, niente di particolare. Ascolto musica, ogni tanto andiamo in discoteca quando capita e niente particolare questo. Sei proprio originario di Mazara del Vallo? Sì. Va bene Vito. Bene amici telespettatori, amiche telespettatrici, soprattutto abbiamo conosciuto Vito, un ragazzo di 41 anni di Mazara del Vallo che cerca la sua anima gemella. Se qualche ragazza è interessata a Vito può chiamare direttamente il suo numero telefonico che vedete in sovraimpressione, ok? Ciao da Alberto e ciao anche da Vito. Ciao ragazzi, a dopo. Oh yeah!